Abbiamo rotto il Milan e abbiamo rotto Stefano Pioli soprattutto, ma come li abbiamo ridotti? Ragazzi, sono ore veramente di sofferenza in casa Milan, perché questo scudetto vinto dall'Inter contro il Milan proprio in casa loro ha generato un bel po' di sofferenza, probabilmente, quasi sicuramente ha messo anche la parola fine all'avventura di Pioli sulla panchina del Milan, e quindi è stata questa un'esperienza che va a concludersi, un'esperienza contraddistinta secondo me da tanti momenti di arroganza e da diverse cadute di stile, anche da parte di un po' tutto il mondo rossonero, ma anche da parte dell'allenatore. Secondo me un'esperienza che si chiude dopo anche 6 derby in cui lo abbiamo sverniciato chiaramente, e allora la rosicata in questo momento è molto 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 forte, e noi pensavamo che il massimo della mancanza di stile in questo momento potesse essere il silenzio totale post derby, visto che dalle 22:42 del 22 aprile scorso, ora in cui siamo diventati ufficialmente campioni d'Italia in faccia a loro, il Milan ha impedito a Pioli di fare conferenza stampa, sui social non è arrivato alcun messaggio, nessun complimento per la vittoria dell'Inter, e invece ecco non è finita qua, perché l'ulteriore passo in avanti in direzione di un'altra caduta di stile è stato commesso proprio in queste ore. Conferenza stampa in casa Milan, vigilia di Juventus-Milan, e Pioli rilascia una serie di dichiarazioni con quel suo fare che un po' lo contraddistingue, che secondo me trasudano confusione, sofferenza, ma anche tanta mancanza di sportività, secondo me. E allora ne parliamo in questo nuovo episodio di oggi, in cui voglio rispondere a queste dichiarazioni di Stefano Pioli. E quindi ben ritrovati e ben ritrovate, amiche e amici passione interisti, vi invito a lasciare un mi piace, e se non l'avete ancora fatto, mi raccomando, clic sul tasto iscriviti, clic subito, così non vi perdete neanche una delle nostre dirette ogni giorno alle 19:30 e tutti i contenuti che vi portiamo. Allora, andiamo subito con la prima dichiarazione, quella che è, diciamo, diventata un po' più virale, cioè che sta girando maggiormente in queste ore sui social. Poi però ce n'è un'altra che secondo me non deve passare assolutamente inosservata. Allora, la prima dichiarazione è in risposta ad una domanda dove in cui gli viene chiesto se questo Milan sostanzialmente avesse fatto il massimo in questa stagione, e lui dopo pochissimi secondi tira in mezzo chiaramente l'Inter, dicendo che, me lo sono appuntato così non mi sbaglio, la trascrizione, eccoci, l'Inter è da 4 anni la squadra più forte del campionato, questo sicuramente, e ha vinto solamente 2 scudetti, come se fossero pochi tra l'altro. Comunque, noi non siamo mai stati la squadra più forte del campionato, abbiamo provato a lottare per le posizioni di vertice, ma non sempre ci siamo riusciti. Quindi la frase che chiaramente sta girando tantissimo è quella relativa all'Inter. L'Inter da 4 anni, secondo Pioli, è la squadra più forte del campionato e ha vinto solo 2 scudetti. Io divido la mia risposta a questa prima frase in 2 parti, mettiamola così. Nella prima, secondo me, bisogna sottolineare innanzitutto l'incoerenza devastante di Pioli. Nella seconda mettiamo un po' di puntini, perché in realtà questo discorso è un discorso che anche qualche interista sta facendo, ovvero che Inzaghi sì, ha vinto lo scudetto, ma lo ha fatto con 3 anni di ritardo. Ci arriviamo. Partiamo prima dall'incoerenza di Pioli. La prima cosa che mi verrebbe da dire, se io fossi un giocatore del Milan o anche un tifoso, fortunatamente non lo sono, ma fossi un tifoso del Milan, direi: Pioli, ma se l'Inter è da 4 anni la squadra più forte, tu mi vuoi far intendere, mi vuoi far credere che noi giocatori del Milan siamo più scarsi e quindi 2 anni fa abbiamo vinto lo scudetto grazie a te, sostanzialmente. Questo è il senso. Se l'Inter è più forte vuol dire che i giocatori sono meno forti e quindi lo abbiamo vinto grazie a te. Anche se poi ripescando un po' di dichiarazioni degli scorsi mesi di Pioli, vado a leggere prima della semifinale di Champions Pioli che al confronto con l'Inter dice: noi non siamo da meno, noi questo Milan non è meno forte dell'Inter. Quindi anche qua, prima della semifinale di Champions, se questo Milan non è meno forte dell'Inter, l'Inter non è la squadra più forte del campionato. Ma andiamo avanti, ci avviciniamo a questo scudetto. A inizio stagione, credo fosse inizio dicembre, con Inter e Juventus che erano in lotta e un po' in fuga, diciamo così, in questa corsa 2 per lo scudetto, Pioli diceva che questo Milan avrebbe dovuto rientrare nella corsa scudetto e chi non ci credeva non doveva nemmeno presentarsi all'allenamento. Questo era un po' il tono con cui Pioli si presentava, un Pioli che soprattutto, veniamo ai giorni nostri, alla vigilia della sfida di Europa League contro la Roma, quindi
poche settimane fa, un paio di settimane fa, diceva che questo Milan non è così distante da Manchester City e Real Madrid. Queste sono le dichiarazioni di Pioli che poi, subito dopo la sconfitta, chiaramente cambiano a suo favore. Ma spostandoci poi alla seconda parte che avevo detto prima e quindi anche alle considerazioni un po' più tecniche e numeriche per rispondere anche a qualche critica interista, questa frase di Pioli secondo me è un altro clamoroso autogol o comunque un passaggio a vuoto, sotto tanti punti di vista. Perché tu mi dici che l'Inter è più forte. Okay, condivido una schermata per chi ci segue da YouTube, cerco la zoom un po' e la leggo per chi ci segue dal podcast. Questa schermata ho fatto gli screenshot, poi li ho incollati da Transfermarkt, portale che non è la Bibbia sotto tanti aspetti dal punto di vista economico, eccetera, però ci dà una stima e ci dà dei riferimenti molto attendibili, soprattutto sul saldo del mercato, che è quello che andiamo a vedere. Sono andato a prendermi, visto che Pioli mi dice che l'Inter è la squadra più forte degli ultimi 4 anni, sono andato a vedere le spese sul mercato e quindi il saldo di mercato degli ultimi 4 anni, quelli citati da Pioli. E il saldo, cioè la differenza tra le spese, quanto è stato investito, e le cessioni, quanto si è incassato. L'Inter in questa speciale classifica è abbastanza impressionante, ma è prima in Serie A con l'attivo di mercato più alto degli ultimi 4 anni rispetto a tutte le altre squadre. Cioè l'Inter, che dovrebbe essere una squadra che anzi investe e spende tendenzialmente, ha venduto calciatori per 130 milioni di euro in più rispetto ai calciatori acquistati. Quindi l'Inter ha speso 310 milioni e ha venduto per 440 in questi 4 anni. È abbastanza impressionante. Il Milan invece non è né primo in questa classifica, né secondo, né terzo, eccetera, è addirittura 27esimo, cioè ultimo. Per cui al contrario il Milan è, insieme alla Juventus, la squadra che più di tutte ha investito in questi 4 anni. Il Milan negli ultimi 4 anni ha speso 171 milioni di euro in più rispetto a quanto ha incassato sostanzialmente. Ci sono 300 milioni di differenza tra Inter e Milan sostanzialmente, ma anche con la Juventus, visto che la Juventus è a 169,99, quindi 170 sostanzialmente. Per non parlare poi del monte ingaggi, il famoso monte ingaggi dove sicuramente l'Inter spende di più in termini di ingaggi rispetto al Milan, ma l'Inter è anche la squadra che negli ultimi 4 anni ha tagliato più di tutti, passando da 149 milioni dall'anno in cui inizia a fare riferimento Pioli, cioè 4 anni fa, a 106 milioni di euro nell'ultimo bilancio, sostanzialmente negli ultimi conteggi. Il Milan, con varie fasi, è comunque rimasto sempre attorno ai 90 milioni di euro. Quindi Inter e Milan si sono molto avvicinati in questi anni in cui la Juventus è sempre rimasta la squadra col monte ingaggi più alto di tutti e con l'allenatore anche più pagato nelle ultime stagioni. Alla luce di questi numeri, se secondo Stefano Pioli, se per te Pioli l'Inter parte sempre come la squadra più forte, mi viene un altro dubbio: o stai dando degli incapaci ai tuoi dirigenti, perché stai dicendo che nonostante una possibilità di spesa, nonostante abbiano speso nettamente di più rispetto all'Inter, non sono riusciti a fare una squadra più forte dell'Inter. Quindi stai dicendo questo ai tuoi dirigenti, oppure ti stai dando dell'incapace da solo, perché ad eccezione dell'anno in cui hai vinto lo scudetto, nelle altre 3 stagioni il Milan non è mai stato in corsa per vincere lo scudetto in questi altri 3 anni. E nonostante a quel punto ti avessero messo a disposizione una squadra comunque forte, che quindi tu non hai saputo rendere ancora più forte, cosa che invece nell'Inter è avvenuta. Una delle 2, probabilmente, forse anche tutte e 2 probabilmente, ma una delle 2, l'hai detta sostanzialmente. Detto che anche qua, prima del derby, Pioli è l'allenatore che si presenta in conferenza stampa e chiede rispetto ai giornalisti, ai commenti, ai tecnici e non solo. L'ha fatto nella conferenza stampa, alla vigilia del derby, e in queste dichiarazioni, ecco, non mi sembra che ce ne sia molto, anche nell'atteggiamento, che ha tenuto, che hanno avuto anche i suoi calciatori in campo nel derby, oltre che nelle dichiarazioni. E prima di andare all'altra frase di Pioli da sottolineare, rispondiamo un po' anche ulteriormente a quel fuoco amico che comunque c'è un po' anche in casa nerazzurra, anche se lo scudetto ha fatto andare un po' in secondo piano tanti tifosi contrari, senza andare a tirare in ballo tutti i discorsi dei 3 anni, però
vi ho fatto vedere i mercati delle ultime stagioni e ce la ricordiamo tutti, noi interisti almeno, quella che era l'estate in cui arriva Simone Inzaghi. Pioli soprattutto mette nel mirino la gestione Inzaghi con queste sue dichiarazioni, e Inzaghi arriva in un Inter in cui i giornali in estate scrivevano smantellamento, questa è la parola che si accompagnava all'Inter. Detto che poi i giornali lo abbiamo visto, vi invito a recuperare il nostro ultimo contenuto di commenti invecchiati male, e vi farete 4 risate, lo trovate sul nostro canale. Ma si parlava di smantellamento, ma la stessa società parlava comunque di obiettivo quarto posto in quel momento lì, un momento estremamente difficile. Poi, con l'ottimo lavoro fatto nella prima parte di stagione, l'Inter è diventata nel primo anno di Inzaghi una squadra da scudetto, che poi alla fine ha vinto il Milan. Bravi loro, gli facciamo i complimenti, fa parte dello sport, il Milan ha azzeccato la stagione e tanti applausi e arrivederci alla prossima. Anche Inzaghi ha fatto i complimenti e tra poco ci arriviamo. L'anno dopo, il secondo anno di Inzaghi, si ripartiva sicuramente con altre convinzioni, con più voglia di riscatto, con altre ambizioni. È stato però un altro mercato di reazione e di sostenibilità, piuttosto delicato. Sicuramente il campionato è stato molto deludente, secondo me, almeno fino a marzo, però è stato almeno un percorso, la scorsa stagione, all'interno del quale qualcosa si è costruito, a differenza di un Milan che dopo 5 anni di Pioli non ha ancora un'identità. Basta vedere, guardiamo i 6 derby che l'Inter ha vinto consecutivamente, praticamente abbiamo affrontato un Milan diverso ogni volta, quindi 6 modi di giocare differentemente, e puntualmente li abbiamo messi sotto e abbiamo vinto. L'Inter invece è cresciuta, pur attraversando dei momenti di grande difficoltà. Quest'anno poi l'Inter per me è una squadra forte, come ho detto anche all'inizio, io l'avevo pronosticata vincente lo scudetto, ve lo ricorderete probabilmente, ma per me non era e forse non è ancora oggi una squadra che come valori ha i 90 o addirittura 100 punti come potenziale. Però con il lavoro straordinario che è stato fatto, praticamente quest'Inter è diventata da 90 o quasi 100 punti. Questa è la grande differenza da sottolineare anche con Pioli e per rispondere anche a quel discorso dei 2 scudetti solamente in 4 anni. Quindi altro che squadra più forte da 4 anni. Detto che poi 2 scudetti in 4 anni penso ci metterebbero la firma in molti. Probabilmente anche il Milan stesso e anche lo stesso Pioli, visto che negli ultimi 10 anni hanno una Supercoppa italiana e uno scudetto che a questo punto, con tutto il rispetto, è abbastanza episodico, visto come è rimasto isolato all'interno di altri risultati decisamente inferiori. Andiamo però all'altra dichiarazione adesso, che secondo me sta passando troppo inosservata, perché nel post partita del derby Inzaghi, tra tanti discorsi che si possono fare e che si devono fare dopo aver vinto una grande partita, trova anche il tempo di fare i complimenti al Milan e anche allo stesso Stefano Pioli. Lo fa a più emittenti, tra l'altro, e sostanzialmente parla comunque in maniera positiva del lavoro svolto da Pioli, eccetera. Nella conferenza stampa di oggi, appunto alla vigilia di Juve-Milan, a Pioli un giornalista fa presente appunto che Inzaghi gli ha fatto i complimenti, è stato fatto il complimento al Milan. La risposta di Pioli, che anche qua mi sono appuntato, è ok, questo gli fa onore, ma credo che sia molto più facile fare i complimenti agli avversari quando vinci. E lo ha detto anche con un tono, vi invito a recuperare il video se vi va, se avete tempo. Gli fa onore, ma credo sia molto più facile fare i complimenti agli avversari quando vinci. Questa è la risposta da Pioli. L'unica cosa che gli viene in mente da dire è questa. Anche qua, caro Pioli, vieni smentito dal campo pure qua, perché Inzaghi, a differenza tua in questo caso mi viene da dire, anche quando ha perso si è dimostrato un gran signore, perché 22 maggio 2022, torniamo indietro, il Milan vince lo scudetto, purtroppo, per l'Inter è un duro colpo, ricordate le immagini e le lacrime post Samp, e Inzaghi alla domanda su Pioli a caldo, quindi subito dopo la fine della partita, potresti essere anche un po' meno lucido rispetto ad una conferenza stampa che stai preparando da una settimana. A caldo Inzaghi risponde così, sono andato a riprendermi l'articolo da Passione Inter, dobbiamo fargli i complimenti a Pioli, è stato un bellissimo duello, ci siamo affrontati 4 volte, abbiamo giocato questo scudetto fino alla fine, onore al Milan per il discorso. Comunque, per come è andata sarà difficile dimenticare questa stagione. Inzaghi fa
complimenti, bellissimo duello e onore al Milan per il percorso. È una differenza per me abbastanza netta nel modo di, confrontarsi e nel modo anche di vivere sportivamente la sconfitta. Forse, dico forse, anche diciamo, a la differenza si vede anche nel come c'è chi vince uno scudetto e se lo tatua e chi invece vince uno scudetto e pensa subito a come migliorarsi. Ma comunque, chiudendo anche con serietà, andando verso la fine, a me un po' dispiace perché in realtà credo che comunque Pioli abbia raggiunto dei risultati, con il Milan, ma, l'ho detto tante volte, per me è un po' tutto l'ambiente e lui in primis ha peccato davvero di arroganza in vari momenti e alla fine del suo ciclo che si sta concludendo comunque il Milan è ancora un insieme di singoli più che una vera squadra, come invece possiamo dire dell'Inter, e non c'è stata per me un'evoluzione all'interno di questo Milan. Queste ultime dichiarazioni secondo me, danno sempre più la dimostrazione di come abbia sofferto tantissimo l'Inter, il confronto con l'Inter in questi anni e quindi i derby hanno minato davvero tante convinzioni, hanno creato tanti problemi nel Milan. Da qui invece, l'altro lato della medaglia, l'importanza, di questi derby all'interno del nostro ciclo, di questi 6 derby vinti, ricordiamocelo che peso hanno avuto e soprattutto godiamoceli veramente con il nostro stile, che nei nostri festeggiamenti per ora ho visto un'Inter pulitissima, lineare, noi ce l'abbiamo per conto nostro e gli altri lo vedete come stanno rosicando. Fatemi sapere nei commenti che ne pensate anche voi, vi aspetto qui sotto, poi leggeremo in diretta alle 19:30 anche i vostri commenti e li analizzeremo. Ci sentiamo anche nel club, in queste ore abbiamo fatto anche un appuntamento speciale nel club in cui abbiamo rivisto tutte le immagini dell'anno dello scudetto, quindi è il momento giusto per entrare a far parte del nostro grande club di Passione Inter, www.passioneinter.club, se vi va di supportarci e di entrare a far parte della nostra grande community. Vi lascio con un altro approfondimento che trovate in podcast per chi che trovate in descrizione, scusate, per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue da YouTube vi basta cliccare qui.